possiamo tradurre nel nome di Gesù. Amen. A Dio sia la gloria. Diamole un applauso in più al Signore nel nome di Gesù. Diamole un applauso in più al nome di Gesù. Il Signore è buono. Quanti possono dire insieme? Dio è buono. No. Dio è buono. Amen. Allora, sono le 10:35 minuti. Amen? Abbiamo preso un caffè? Se non l'hai preso è un problema tuo. Io ne ho presi 2. Sveglia, Chiesa. Una volta in più. Dio è buono. Dio è buono. Diamole un applauso al Signore. Gloria al nome di Gesù. Amen. Che le diciamo alla sorella Lorena? Che Dio la benedica. Sorella, ci stai mancando. Che le diciamo alla sorella oggi che è qui in mezzo a noi? Dio la benedica. Fratelli, preghiamo. Amen. Ci sono tante situazioni in mezzo alla Chiesa che solo Dio può risolvere. Hay muchas situaciones en medio de la iglesia que solo Dios puede resolver. E se noi crediamo in un Dio che risponda alle preghiere, Y si nosotros creemos un Dios que responde a las oraciones, che dobbiamo fare? ¿qué tenemos que hacer? Dobbiamo pregare al Signore. Tenemos que orar al Señor. Ho condiviso una scrittura ieri che voglio cercare solo per iniziare questa mattina. Ayer compartí una escritura que quiero buscar solo para comenzar. Datemi il tempo perché non ricordo il capitolo. No recuerdo el capítulo, dame un tiempo. Ma è una scrittura che deve animare la Chiesa. Amen. Es una escritura que tiene que animar a la iglesia. So che è un momento difficile, Sé que es un momento difícil, però la Chiesa deve vedere il momento pero la iglesia tiene que ver el momento come un'opportunità. como una oportunidad. La Chiesa deve vedere le sofferenze, le difficoltà La iglesia tiene que ver las dificultades come un'opportunità. como una oportunidad. Non ho potuto preparare un video, No pude preparar un video, ma mi ha impattato come in molte parti del mondo, pero me ha impactado como en muchas partes del mundo, in questo momento, en estos momentos, la gente sta lavorando fortemente, la gente está trabajando muy fuertemente, predicando la parola di Dio. predicando la palabra de Dios. Dobbiamo andare avanti avanzando. Tenemos que seguir avanzando. Non è tempo di guardare indietro. No es tiempo de mirar atrás. Non è tempo di ragionare cosa sta succedendo nella nostra No vita. es tiempo de razonar qué cosa sucede en nuestra vida. È tempo di tenere gli occhi fissi nel nostro Signore Gesù Es Cristo. tiempo de fijar los ojos en nuestro Señor Jesucristo. So che le difficoltà sono sempre più forti in mezzo di noi, Sé que las dificultades son cada vez más fuertes en medio de nosotros, ma questo non ci deve spaventare. pero esto no nos tiene que asustar. Questo ci deve animare, Esto nos tiene que animar, perché il Signore sta per ritornare. porque el Señor está por volver. Questa scrittura l'ho ricevuta dal mio pastore Esta escritura la recibí de mi pastor. e quando l'ho letta Cuando la leí, le ho detto: Signore, grazie. dije, Señor, gracias. Sempre tu sei in tempo giusto. Siempre llegas en el tiempo justo. Nel libro di Malachia, al capitolo 3, En el libro de Malaquías, capítulo 3, non è una predicazione, no es parte de la è predicación. solo l'inizio per preparare il nostro cuore. Es solo el inicio para preparar nuestro corazón. Libro di Malachia, capitolo 3, verso 16 Malaquías, capítulo 3, versículo 16 al 18. al 18. Amen. Allora, quelli che temevano l'Eterno, dite insieme a me, Digan conmigo, è importante il timore all'Eterno. es importante el temor al Eterno. Ok, mettiamo una marcia in più perché questa mattina sembra che siamo rimasti con il corpo nel letto. È importante temere all'Eterno. Es
È importante temere all'Eterno. Temere non vuol dire avere paura di Dio, Temer no quiere decir tener miedo de Dios. è avere rispetto di Dio, Es tener respeto a Dios. rispettarlo, Respetarlo. onorarlo. Honorarlo. Amen. Quelli che temevano l'Eterno, che fecero? Si parlarono l'uno all'altro. Nella chiesa, En la iglesia, se c'è timore, si hay temor, la chiesa deve iniziare a dialogare. la iglesia tiene que empezar a Amén. hablar. E dice la scrittura che il Signore, l'Eterno, è stato attento e ascoltato e un libro di ricordo è stato scritto davanti a Lui per quelli che temono l'Eterno e onorano il suo nome. Y Jehová escuchó y oyó, y fue escrito libro de memoria delante de él para los que temen a Jehová y para los que piensan en su nombre. Questo è tremendo. Esto es tremendo. Dio cerca persone che lo temono Dios busca personas que lo teman e che lo onorano. y que lo honoren. Amen. Verso 17. El verso 17. Essi, o loro coloro che temono e onorano l'Eterno, saranno miei, dice l'Eterno degli eserciti. Nel giorno in cui preparo il mio particolare tesoro, li risparmierò come un uomo risparmia il figlio che lo serve. 17. Y serán para mí especial tesoro, ha dicho Jehová de los ejércitos, en el día en que yo actúe y los perdonaré como el hombre que perdona a su hijo que le sirve. Verso 18. Allora, è una condizione, vedrete nuovamente la differenza che c'è tra il giusto e l'empio, fra colui che serve Dio e colui che non lo serve. Aquí verán la diferencia entre el que sirve a Dios y el que no sirve a Dios. Ripeto, questa non è la predicazione, Y esta no es la predicación, solo è un qualcosa che il Signore sta mettendo nel mio cuore per dirvi quello che viene. solo es algo que el Señor ha puesto en mi corazón para decirles lo que viene. È mio dovere Es mi deber animarvi animarlos a non spaventarvi a que no se asusten di quello che sta succedendo nel mondo. de lo que sucede en el mundo. È mio dovere Es mi deber animarvi animarlos a non perdere gli occhi su Gesù. que no pierdan la vista en Jesús. È mio dovere Es mi deber spingervi empujarlos ad onorare continuamente a a Dio. honorar continuamente al Señor. Non quando siamo solo riuniti nella casa di Dio, No solo cuando estamos en su ma casa, anche quando siamo nella nostra vita quotidiana. sino que también en nuestra vida cotidiana. Perché Dio è lì anche con noi. Porque también Dios Se está noi ahí lo con temiamo, nosotros. Si lo tememos, Se noi lo onoriamo, si lo honoramos, Lui ci guarderà, Él nos va a guardar, Lui ci Él proteggerà nos va a proteger e Lui ci porterà in questo posto che ha segnato per y noi. nos va a llevar a este lugar que ha preparado para nosotros. Amen, Chiesa? Ora, perché ho detto questo? ¿Por qué dije esto? Perché i tempi sono veramente difficili. Porque los tiempos se están volviendo muy difíciles. Amen. Io lavoro in un ospedale Yo trabajo en un hospital quasi 4-5 anni. casi ya a 4 o 5 años. Sono arrivato in questo lavoro quando c'era ancora il Covid. Llegué a este trabajo cuando aún estaba el COVID, Nel periodo del Covid, en el periodo del COVID. ovviamente tanta gente moriva a causa di questa malattia. Obviamente mucha gente murió a causa de esta malattia. Nella mia Enfermedad. mente, En mi mente, sperando nell'Eterno, esperando en Dios, ho detto quando questo finirà, dije, cuando esto termine, qualcosa cambierà. algo va a cambiar. Amen. Ma mi rendo conto che non è così. Pero me doy cuenta que no es así. Quando c'è una situazione difficile, Cuando hay una situación difícil, una guerra, una guerra, un litigio tra un fratelli, problema entre hermanos, un litigio tra amici, una discusión entre amigos, sempre c'è una conseguenza che continua dopo. siempre trae una consecuencia después. L'ospedale dove io lavoro non è un ospedale grandissimo, El hospital donde yo trabajo no es grande, però è abbastanza grande per l'area che serve. pero es muy grande para el área que se especializa. Ogni
giorno, ogni giorno, cada día muore almeno una persona, muere al menos una persona, almeno una. al menos una. E tante persone Y muchas personas sono arrivate in ospedale llegaron al hospital con una malattia con una enfermedad e improvvisamente muoiono. y de repente mueren. Lo ripeto, Chiesa, Lo repito, iglesia, la vita è breve. la vida es breve. Amen. Io rendo gloria al Signore Yo doy gracias al Señor perché abbiamo un Dio che è grandissimo. porque tenemos un Dios grande, Perché grazie al nostro Dio, porque gracias a nuestro Dios, grazie a coloro che temono a Dio, gracias a los que temen a grazie a Dios, coloro che onorano a Dio, gracias a los que honoran a Dios, grazie a coloro che sanno che nel momento del bisogno Dio è la priorità numero uno, gracias a los que saben que en el momento de necesidad Dios es la prioridad número uno. questo Dio che io conosco Este Dios que conozco ha salvato una persona dalla morte. salvó a una persona de la muerte. Fratelli, Hermanos, se c'è un miracolo più grande che sta vedendo la Chiesa qui in Italia, el milagro más grande que está viendo la iglesia en Italia en estos momentos è il miracolo della vita del piccolo David. es el milagro de la vida de David. Venerdì David Venerdì David era dichiarato più morto che vivo, lo habían declarado más muerto que vivo, intubato, con tubos, con tante emorragie nella testa, con hemorragias en la cabeza. per la gloria del nostro Signore Gesù Para la Cristo. gloria de nuestro Señor Jesucristo, David è già a casa. David acá está en su casa. Io servo un Dio che è grande. Yo sirvo un Dios grande. Io servo un Dio che fa miracoli. Sirvo un Dios que hace La milagros. Chiesa deve svegliarsi. La iglesia se tiene que despertar. Perché se questa non è una dimostrazione Porque si esto no es una demostración che Dio è sopra ogni cosa, que Dios está por sobre todas las io non cosas, so cosa la Chiesa sta ancora aspettando no per sé qué está svegliarsi. esperando la iglesia para despertar. Era dichiarato morto. Estaba declarado muerto. Amen. Nel momento dell'incidente, En el momento del accidente, il pastore Enzo, il segretario, el pastor Enzo ha immediatamente inviato messaggi a tutti i pastori mandó de inmediato un mensaje a todos los pastores d'Italia, de Italia, si sono involucrati i pastori d'Europa, los pastores de Europa, fino a pastori dall'altra parte del continente. hasta los pastores del otro lado del continente. Immediatamente En el preciso instante, ogni pastore si è attivato acá todos los pastores se activaron e sono iniziate catene di digiuno e preghiera, y comenzaron cadenas de ayuno y oración, di supplica al Signore, de súplica al Señor. perché noi crediamo in un Dio veramente grande. Porque nosotros creemos en un Dios grande. La settimana scorsa, La semana pasada, quando ci siamo riuniti per pregare qui nel luogo di preghiera, cuando nos reunimos aquí para orar, un gruppo stava pregando già dalla mattina in una chiesa, un grupo ya estaba orando en la mañana en la iglesia, un gruppo in un'altra chiesa un grupo en otra iglesia, e circa alle 2 del pomeriggio y más o menos a las 2 de la tarde, e il pastore vescovo Benedetto Perrina, el pastor Perrina, che stava pregando nella chiesa dove lui ministra con i servi, que oraba en la iglesia donde él ministra con sus siervos, lui ha sentito una voce dal Signore él escuchó una voz del Señor che le diceva: io ho operato, que le decía, yo ya operé, che David era sano. que David estaba sano. In quel preciso momento ha sentito l'urgenza di chiamare al ministro Bruno, il papà di David, En ese momento sintió la necesidad de llamar al ministro Bruno, el papá de David, ed è in quel preciso momento y en ese preciso momento che David si è svegliato da solo. que David se despertó solo. Chiesa, io lo ripeto, Yo lo repito, iglesia. serviamo un Dio veramente grande. Servimos un Dios de verdad muy grande. Amen. Alle 18 della sera A las 6 de la tarde hanno risvegliato a David despertaron a David e immediatamente David ha iniziato a parlare. y de inmediato él comenzó a hablar. E dopo questo Y después de esto, i medici
Los médicos hanno detto che non aveva nessun trauma che gli sarebbe rimasto nel nome di Gesù. que no le habría de quedar ningún tipo de trauma después del accidente. Cammina con le sue gambe, Camina con sus pies, cammina correttamente, camina correctamente, muove correttamente la testa, mueve la cabeza muy bien, parla correttamente bene. habla normalmente. Io dichiaro oggi che non è successo niente nel nome di Yo Gesù. declaro que no sucedió nada. Dio sta portando attenzione alla sua chiesa. Dios está trayendo atención a su iglesia. Amen. Se noi pensiamo Si nosotros pensamos che la nostra vita que nuestra vida sta andando bene, está yendo bien, io prego che la tua sedia incominci a darti uno shock elettrico, yo oro, Señor, que tu silla comience a darte toques eléctricos, che ti smuovi un pochettino, que te mueva un poco, perché sei troppo tranquillo. porque estás muy tranquilo. Amen. Non pensare di essere un buon servo, No pienses que eres un buen siervo, una persona che tutti i giorni prega, un pastore, un ministro. una persona que ora todos los días, un pastor, un ministro. Per Dio sei un essere umano come tutti gli altri. Para Dios eres un ser humano como todos los demás. Amen. Non importa da quanto tempo tu sei in chiesa, No importa de cuánto tú estás en la iglesia. ciò che importa è come lo stai temendo e come lo stai onorando. Lo que importa es cómo lo temes y cómo lo honoras. E questo Y esto non ti dà, come si dice, la facoltà no te da la facultad di essere immune a dei problemi. de ser inmune a los problemas. L'altro ieri Hace 2 días, un pastore, un pastor, se ho capito bene la situazione, mentre stava mangiando si entendí bien, mientras estaba comiendo, ha avuto un ictus, tuvo un derrame, un infarto, un infarto morto. y está muerto. Credo che era più giovane di me, Creo que era más joven que yo, serviva in chiesa, servía en la iglesia, amava la chiesa. amaba su La la chiesa è una iglesia. bella chiesa, Una muy grande iglesia. però Dio ha detto Pero Dios dijo, stop, stop, lasciando moglie e figli. dejando su esposa, sus hijos. Questo mi ha fatto riflettere. Esto me hizo reflexionar. La vita è breve La vida es breve. e se non ti stai preoccupando di Dio, Y si no te estás preocupando de Dios, Dio si prenderà cura di te. Dios te va a tener cuidado de ti. Amen. Preghiamo per questa famiglia. Non Oremos so por esta familia. se qualcuno di voi ha potuto conoscere il pastore Giuffrida di Sicilia. No sé si alguien conoció al pastor Gifrida de Sicilia. Credo di no perché noi non eravamo ancora qui, Creo que no, porque aún no estábamos aquí. però questa è la vita. Pero esta es la vida. E ci sono altre situazioni Y hay muchas otras situaciones di altri pastori de otros in pastores questo tempo. de estos tiempos. Io vengo questa mattina Yo vengo esta mañana a predicarti come se fosse l'ultimo giorno di vita per me, a predicarte como si fuera el último día de vida para mí. in un messaggio En un mensaje che è il più importante di tutta la vita per la Chiesa. que un mensaje que es el más importante para la iglesia. Quindi prepariamoci Así que preparémonos. nel nome di Gesù. Alleluia. Non so cosa è successo qui intorno a noi, No sé qué es lo que ha sucedido en medio de nosotros, però la Chiesa deve fare molta attenzione pero la iglesia tiene que tener mucho cuidado per i tempi che stiamo vivendo. por los tiempos que vivimos. Non sono tempi buoni No son tiempos e lo buenos. ripeterò, Y lo voy a repetir. però stiamo vivendo un momento Pero estamos viviendo un momento dove tutto è secondo me donde todo es según yo. e se non funziona come io voglio, Y si no funciona como yo quiero, che tutti vadano dall'altra parte, a me non mi interessa niente. que todos vayan del otro lado, a mí no me interesa. È importante quello che penso Es io. importante lo que yo pienso. Tutti pensiamo di poter essere pastori. Todos pensamos de poder ser pastores. Qualcuno dice no, io no. Alguien dice, no, yo no. Però con la tua attitudine ti dico di sì, Pero con tu comportamiento te digo que sí, perché pensi di sapere tutto. porque piensas de saber todo. Voglio fare un esperimento questa mattina. Quiero hacer un experimento esta mañana. Chiedo
che possa venire la sorella Anna, sorella Patti e sorella Sarita. Sorella, mettiti in piedi di qua e sorella Sarita di qua, per favore. Guardando la sedia e guardando la sedia, ok? Quello che io noto Lo que yo veo è un'attitudine es una actitud di completa, perdonatemi, un'attitudine una actitud dove continuamente donde de continuo pensiamo di avere la ragione in tutto. pensamos de tener razón en todo. Amen? E io credo Y yo creo che qualcosa deve cambiare nella nostra vita. que algo tiene que cambiar en nuestra vida. Ok. Sorella Sarita, che numero vedi? Hermana Sarita, ¿qué número ves? Sorella Anna, che numero vedi? Chi ha ragione, la sorella Sarita o la sorella Anna? ¿Quién tiene razón? Ok, grazie sorella. Da qua c'è Dio. No, no, sorella, fermo qua. Da qua c'è Dio. De E aquí ti está dice, Dios. sorella Anna, è 9. Che le dice la sorella Anna? De acá Dios dice, hermana Ana es 9. ¿Qué responde la hermana? No, sorella Anna, è 9. No, hermana Ana, es 9. Amen? E la sorella Anna? Y la hermana Ana È un 6. es un 6. Che dice? Che la parola di Dio che cos'è? Dice que la palabra Ve. de Dios es. Può mentire? Può mentir, sbagliare? Puede equivocarse la palabra de Dios. Dio si può sbagliare? La parola si può sbagliare? E parola. l'uomo? Sí. Sapete quando l'uomo si sbaglia? ¿Saben? Cuando el hombre se equivoca, Quando continua a voler rimanere nella sua posizione. cuando continúa a quererse quedar donde está. Dio ti dice, io sono la via, Dios te dice, yo soy la vía, la verità la verdad e la vita. y la vida. Chi segue me Quien me sigue può essere salvato, puede ser salvado. ma chi continua a fare la sua vita, Pero quien sigue haciendo su vida, prima o poi la perderà. tarde o temprano la va a perder. Che dice Dio? Che Sorella dice Anna, Dio? vieni un po' fuori. Hermana Ana, Avvicinatevi ven a acá. me. Ok. Acércate a mí. Ora la sorella Anna si avvicina a Dio e Dio le dice, sorella Anna, cosa vedi? Hermana, ¿qué miras? Un 9. 9. Grazie sorella. Un 9. Alleluia. Io potrei fermarmi qui questa mattina. Yo quisiera poder detenerme aquí esta mañana. Questo è il problema dell'essere umano, Este es el problema del ser humano, ma questo è il problema della Chiesa. pero este es el problema de la iglesia. Voler sempre avere ragione, Querer siempre tener razón. pensare di sapere tutto, Pensar que sabe todo, pensare di avere la soluzione a tutto pensar de tener la solución a todo e mai y nunca provare probar ad andare dal lato di Dio. ir de la parte de Dios. Perché sappiamo che se rimaniamo da questa parte, Porque si nos quedamos de esta parte, possiamo fare quello che ci piace, podemos hacer lo que nos gusta, quello che vogliamo. lo que queremos. Ma sappiamo che se dobbiamo andare da questa parte, Pero viniendo de esta otra parte, dobbiamo rinunciare a tutto quello che ce l'ha. tenemos que renunciar a lo que estaba del otro lado. Amen. Amén. Alleluia. Il nostro Dio è grande. Cantiamo al nostro Dio che è grande. Poi che il mondo vedrà che il nostro Dio è grande. Alleluia. Cantiamo che il nostro Dio è grande. Cantiamo che il nostro Dio vedrà. Come vedrà il nostro Dio che è grande se noi siamo sempre dalla nostra parte? Se io gli parlo, è 6, è 6, è 6. Yo le digo al Señor, es 6, es 6. Come potrà vedere il mondo quello che vede Dio? ¿Cómo el mundo va a poder ver lo que ve Dios? È impossibile. Es imposible. Domanda, Pregunta, che stiamo cantando? estamos cantando, Come stiamo cantando?
¿Cómo estamos cantando? come cantano in un teatro, ¿Cómo cantan en el teatro? come cantano in un concerto, ¿Cómo cantan en los conciertos? o stiamo cantando come il popolo di Dio ¿O cantamos como el pueblo de Dios? che lo loda, Que lo adora, che lo adora, que lo adora, che lo glorifica que lo exalta e che lo innalza? y que lo enalza. Come stiamo cantando? ¿Cómo estamos cantando? Come stiamo vivendo? ¿Cómo estamos viviendo? La Chiesa è chiamata per dare gloria al Signore. La iglesia es llamada para dar gloria al Señor. Amen. State con me questa mattina. Sta La conmigo esta Chiesa mañana. è chiamata La iglesia ha sido llamada per darle gloria a Dio. para darle gloria a Dios. Io non le posso dare gloria a Dio solo cantando. No puedo darle gloria a Dios solo cantando. Non posso dare gloria a Dio solo quando vengo in No chiesa. puedo dar gloria a Dios solo cuando vengo a la iglesia. Io le do gloria a Dio con tutta la mia vita. Yo le doy gloria a Dios con toda mi vida. Quando sono in chiesa, Cuando estoy en la iglesia, quando sono a casa, cuando estoy en casa, quando sono nella doccia, cuando estoy bañándome, quando vado al supermercato, cuando voy al supermercado, quando vado alla scuola. cuando estoy en la escuela, In ogni momento En- devo darle gloria a Dio. en todo Qualcuno dica momento amen. debo dar gloria a Dios. Perché altrimenti non sto temendo l'Eterno. Porque de lo contrario no tengo temor al E se Eterno. non temo l'Eterno Y non s- lo posso onorare. Y si no tengo temor al Eterno, no puedo Non tutti honorarlo. quelli che diranno Signore, Signore entreranno nel regno dei cieli. No todos los que dirán Señor, Señor entrarán en el reino de los cielos. Voi non avete idea No tienen idea, di quanta hermanos, gente camminando per l'ospedale de cuánta gente camina por el hospital. mi chiama Pastore ciao, Me dice, pastor, hola. Pastore ciao. Pastore, hola. Non significa niente. No significa nada. Non significa niente. No significa È nada. come dire Signor Gesù, Es como decir, Señor Jesús, nel nome di Gesù, en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù, En el nombre de Jesús. pregare nel nome di Gesù non serve niente Orar en el nombre de Jesús no sirve se non lo stiamo onorando, si no lo estamos honorando. se non lo stiamo temendo. Si no tenemos temor. Seguitemi Chiesa. Síganme, iglesia. Se qualcuno ha fretta può già andare via. Si alguien tiene prisa puede levantarse. Nel nome di Gesù. Perché Dio parlerà la nostra vita. Porque E vi Dios va a predico hablar come esta l'ultimo giorno della mia vita. vida. Y les voy a predicar como el último día de mi vida. Atti capitolo 1 versetto 8. Hechos 1. 8. Ho sentito questa mattina Sentí esta mañana di iniziare insieme un percorso di lettura del libro di Luca e del libro degli Atti. de comenzar un plan de lectura del libro de Hechos y de Lucas. E c'è un perché. Y hay un porqué. Nel libro di Atti, En el libro de Hechos, scritto da Luca, escrito por Lucas, impariamo qual è la vita della Chiesa. aprendemos cuál es la vida de la E iglesia. noi suoi santi siamo la sua Chiesa. Y nosotros los santos somos su iglesia. Amen? Amén. Allora, ogni giorno questa applicazione di cui vi ho mandato il link A ver, todos los días esta aplicación de la que le mandé el link ti propone un giorno di lettura te propone un día de lectura e un giorno di meditazione. y un día de meditación. Sono 40 giorni Son 40 días e io sono certo y estoy seguro che alla fine di questi 40 giorni que al final de estos 40 días avrai una panoramica della tua vita diversa. tendrás un panorama diferente de tu vida. Libro degli Atti, Libro de Hechos, capitolo 1, versetto 8. capítulo 1, versículo 8. Possiamo alzarci in piedi, per favore? ¿Podemos poner de pie? Gesù parla dicendo questo nel nome di Gesù Cristo. Ma voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi. Prima porzione. Pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. Amen, Chiesa. Dite insieme a me. Digan conmigo. Io riceverò potenza Poder quando lo Spirito Santo verrà in me. cuando el Espíritu Santo vendrá a mí. Amen, Chiesa? Allora, numero 1 questa mattina Número 1, esta mañana. è credere che il Signore ci donerà potenza. Y creer que el Señor nos va a donar poder.
Signore, ho bisogno del tuo potere. Señor, necesito de tu poder. Non è un potere dove siamo forti, No es un poder de fuerza, ma di capacità sino de capacidad di fare cose de soprannaturali. hacer cosas sobrenaturales. Questo significa potenza in questo contesto. Pero esto significa potencia. En Signore, Señor, io farò yo haré cose soprannaturali. cosas sobrenaturales. Amen? Amén. Primo punto. Primer punto. Questo è quello che desidera il Signore per la sua Chiesa. Esto es lo que desea el Señor para su iglesia. E qual è la prima cosa soprannaturale che possiamo fare? ¿Y cuál es la primera cosa sobrenatural? Fatemi un esempio. Hagan un ejemplo, den un ejemplo. Guarire i malati. Curar a los enfermos. Un cieco Un ciego, preghi e ha la vista. oras y le vuelve la vista. È una cosa soprannaturale? Es una cosa sobrenatural. Uno zoppo. Un cojo Amen? Non può camminare? no puede caminar. Tu le dai la mano Tú le das la mano e le dici nel nome di Gesù, y alzati. dices en el nombre de Jesús, levántate. Si alza e la persona inizia a camminare. Levanta y comienza a caminar. È una cosa soprannaturale? ¿Es una cosa sobrenatural? Claro che sì. Claro que sí. Dio ci ha dato il potere per fare queste cose. Dios nos ha dado el poder para hacer estas cosas. Nel mio nome farete grandi cose. En mi nombre van ¿Es a vero o hacer no? grandes cosas. Ma la prima cosa Pero la primera cosa che il Signore dice que el Señor dice che noi faremo quando abbiamo ricevuto questo potere que vamos a hacer cuando hayamos recibido este poder è nella seconda parte del verso. está en la segunda parte del verso. Mi sarete testimoni. Y Quan- me seréis testigos. Quante le posso dare gloria a Dio? Amén. ¿Cuántos pueden dar gloria a Dios? Per essere testimone del Signore ho bisogno del potere dello Spirito Santo. Para ser un testigo del Señor necesito el Espíritu Santo. Che vuol dire essere testimone? ¿Qué quiere decir ser testimonio? Dichiarare, manifestare, Declarar, manifestar, dire ciò che Dio ha fatto. decir lo que Dios ha hecho. Se io continuo a vedere 6, Se continúo a vedere 6, non c'è nessun miracolo nella mia vita, no hay ningún milagro en mi vida. perché sto vedendo solo quello che io vedo. Porque estoy viendo solo lo que yo veo. Ma quando attraverso il potere di Dio Pero cuando por medio del poder de Dios posso iniziare a vedere le cose in un modo diverso, puedo comenzar a ver las cosas en modo diferente, io posso incominciare a dire quello che vede Dio. yo puedo comenzar a decir lo que ve Dios. Questo lo fa lo Spirito Santo. Esto lo hace el Espíritu Santo. Amen. Testimoni in Gerusalemme, in tutta la Giudea, in Samaria e fino all'estremità della terra. Testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Preghiamo nel nome di Gesù. Signore, è la tua parola in questa mattina. Io ti supplico nel nome di Gesù. Ti supplico nel nome di Gesù che il potere del tuo Spirito Santo si manifesti in questa mattina in questo luogo. Io dichiaro nel nome di Gesù che ogni principato sarà demolito nel nome di Gesù, che ogni nostro piano sarà distrutto nel nome di Gesù, perché tu sarai glorificato, tu sarai innalzato, tu vincerai sopra di noi, perché attraverso il potere del tuo Spirito Santo porterai un cambio alla nostra vita e alla tua Chiesa. Nel nome di Gesù, amen. Potete sedervi dando un applauso al Signore, nel nome di Gesù. Riceverete potenza Recibiréis poder quando lo Spirito Santo verrà su di voi. cuando el Espíritu Santo venga sobre vosotros. Ho due domande per voi questa mattina. Tengo dos preguntas para ustedes este día. Amen. Qual è l'ultimo libro della Bibbia che hai letto? ¿Cuál es el último libro de la Biblia que leíste? Ripeto. Qual è l'ultimo libro ¿Cuál es el último libro della Bibbia che hai letto? de la Biblia que has leído? Non un verso, No un verso, un libro. un libro. Amen. E quando? ¿Y cuándo? Amen. Seconda domanda. Segunda pregunta.
Qual è l'ultimo giorno che hai digiunato e Qual è? pregato al Signore? ¿Cuál es el último día que ayunaste y oraste al Señor? Amen? Tieni a mente queste due domande. Ten en mente estas dos preguntas. Ho detto prima Anteriormente dije che viviamo una vita que vivimos una vida dove l'uomo tende molto ad essere orgoglioso. que donde el hombre tiende mucho a ser orgulloso. Io, no, io. Yo. E forse al quinto io, il Signore. Y quizás al quinto puesto el Amén. Señor. In chiesa, En la iglesia, molti muchos pensano di sapere tanto, piensan de saber tanto, anche più del pastore, incluso más que el pastor. tanto che arrivano a dire Tanto que llegan a decir, non ho bisogno di una guida. no necesito una guía. Bene, non lo dicono, No lo dicen, però la vita che fanno pero la vida que llevan è chiaro che manifesta che non hanno bisogno di una guida spirituale. manifiestan claramente que no necesitan una guía espiritual. Quando ero assistente al pastore Cuando yo era el asistente del pastor e andavo in una casa, y íbamos a una casa, sempre c'era qualcuno siempre había alguien che si lamentava del pastore, que se lamentaba del pastor, che si lamentava di come il pastore insegnava, que se lamentaba cómo el pastor enseñaba, di come il pastore predicava. de cómo predicaba. E a me dicevano, Y a mí me decían, però con te è diverso. pero contigo es diferente. Passato. Pasado. Il problema El problema è non credere a queste parole, es no creer a estas palabras, perché nessuno può capire porque nadie puede entender a un pastore a un pastor se non si mette nelle sue scarpe. si no está en sus zapatos. Amen? Quando Dio ha chiamato a me e mia moglie, Cuando Dios llamó a mí y a mi esposa, voglio precisare, quiero precisar, mai ho creduto a quelle parole. nunca creí a esas palabras. Sempre ho onorato il mio pastore Siempre honoré a mi pastor e difeso il mio pastore fino alla morte al giorno di oggi, y defendí a mi pastor hasta el día de hoy, perché conosco la vita del mio pastore. porque conozco la vida de mi pastor. Amen? Quando mi è toccato a me ricevere il pastorato, Cuando me tocó recibir el pastorado, il Signore mi ha portato a quei giorni. el Señor me remontó a esos días. Amen? E il Signore ieri, in questa settimana, Y el Señor en esta semana mi ha fatto ricordare me hizo recordar cosa vuol dire essere un servo qué es lo que quiere decir ser un siervo e cosa essere un pastore. y qué es ser un pastor. Molti vogliono essere pastori Muchos quieren ser pastores o pensano di essere o pastori piensan que son pastores e quando le tocca essere pastori y cuando les toca ser pastor rinunciano perché è troppo difficile. renuncian porque es muy difícil. Gloria a Dio che mai ho desiderato essere un pastore nella Gloria a casa, Dios que nunca deseé ser un pastor, perché un conto è se Dio ti chiama a essere un pastore porque una cosa es si Dios te llama a hacerlo e un conto è se tu ti nomini pastore. y otra cosa es si tú te nominas un pastor. Ripeto, Repito, molte volte muchas veces con la nostra attitudine con nuestra actitud manifestiamo manifestamos che non abbiamo bisogno di un pastore. que no necesitamos un pastor. Già so tutto, Ya sé todo, già ho letto la parola di Dio, ya leí la palabra de Dios, sono da anni, ya de años, ho un'esperienza, tengo mucha experiencia, già so tutto. ya sé todo. Dio ti benedica. Dios te bendiga. Ci vediamo più avanti. Amen. Nos vemos más adelante. La scrittura insegna che abbiamo bisogno di una guida Las escrituras nos enseñan que necesitamos una guía e abbiamo bisogno di una guida per rispettarla, y necesitamos una guía para respetarla, onorarla, honorarla, perché è la guida che il Signore ha messo nella nostra vita. porque es la guía que el Señor metió en nuestra vida. Dio mi parla alla mia vita. Dios habla a mi vida. Se Dio sta parlando alla tua vita, Si Dios habla a tu vida, non parlerà in cose diverse tra me e te no hablarás cosas diferentes entre tú y el o pastor tra te e un pastore. o entre ti y un pastor. Amen.
Perché Dio parla prima a un pastore Porque Dios habla primero a un pastor e dopo alla sua chiesa, y después a su iglesia. come affermazione. Como O Dio può confirmación. parlare a un servo O Dios puede hablar a un siervo in qualsiasi modo, en cualquier modo. e quando il pastore parla, Y cuando el pastor habla, afferma quello che Dio ti ha detto. confirma lo que Dios te dijo. Mi state seguendo? ¿Me siguen? Seguitemi perché questa non è la predicazione. ancora. Síganme porque esto no es la predicación. Amen? È solo l'introduzione. Es la introducción. Amen? Io vengo questa mattina Yo vengo esta mañana a dire questo alla Chiesa. a decirle esto a la iglesia. Dobbiamo manifestare la gloria di Dio. Tenemos que manifestar la gloria de Dios. La gloria di Dio si deve manifestare La gloria de Dios se tiene que manifestar affinché il mondo para que el mundo veda vea e riconosca y reconozca chi è il nostro Dio. quién es nuestro Dios. Quanto è grande il nostro Cuánto Dio. es grande nuestro Non quanto è Dios. grande Alessandro. No cuánto es grande Non Alessandro. quanto è grande la sorella Anna. No quanto è grande la hermana Anna. Eric o chiunque Eric. sia. Amen? Non siamo qui per meriti nostri. No estamos aquí por nuestro propio mérito. Siamo qui per darle gloria a Dio. Estamos aquí para darle gloria a Dios. Amen? Allora, il primo consiglio, El primer consejo credo che sia più un insegnamento. creo que sea más una enseñanza. Dite insieme a me. Digan conmigo, Afferrati alla parola di Dio. aférrate a la palabra de Dios. O meglio, O correggo, mejor dicho, mi devo afferrare alla parola di Dio. me tengo que aferrar a la palabra de Dios. Luca capitolo 4, Lucas capítulo 4, leggeremo dal verso 1 al 13. Amen? Lucas capítulo 4 del versículo 1 al 13. Mi devo afferrare alla parola di Dio. Me tengo que aferrar a la palabra de Dios. Amen. Dice la scrittura. Or Gesù, ripieno di Spirito Santo, ritornò dal Giordano e fu condotto dallo Spirito nel deserto. Jesús, lleno del Espíritu Santo, volvió del Jordán y fue llevado por el Espíritu al desierto. Amen. Gesù ha ricevuto lo Spirito Santo. Jesús recibió el Espíritu Santo. Gesù dice che ritorna in un luogo Jesús dice que regresa a un lugar e lo Spirito lo guida. y el Espíritu lo guía. Dove? ¿Dónde? In un deserto, En el desierto, dove non c'è niente, donde no hay nada, non c'è neanche acqua. no hay ni siquiera agua. Amen. Chi viene da un luogo dove spesso mancava acqua? ¿Quién viene de algún lugar donde muy frecuentemente faltaba agua? Un luogo molto caldo. Un lugar muy caliente. Gesù viene trasportato dallo Spirito al deserto Jesús viene llevado Amén. por el Espíritu al desierto e per 40 giorni fu tentato dal diavolo. y por 40 días fue tentado del diablo. 40 giorni, più di un mese. 40 días, más que un... Ogni giorno Cada día il diavolo tentava Gesù. el diablo tentaba a Jesús. Ok, una domanda. Una pregunta. Il diavolo va in vacanza? ¿El diablo va en vacaciones? No. Il diavolo non si ferma. El diablo no se detiene. Amen? Durante quei giorni Durante estos días, Gesù Jesús non mangiò nulla. no comió nada. Un piccolo insegnamento. Una pequeña enseñanza. Se stai passando una situazione difficile, Si estás pasando una dificultad, digiuna. ayuna. Alleluia. Ma quando furono trascorsi, no scusate, ma quando furono trascorsi alla fine, egli ebbe fame. Allora dice la scrittura, verso 3, e il diavolo gli disse, se tu sei il figlio di Dio, di a questa pietra che diventi pane. Amen. Entonces el diablo le dijo, si eres hijo de Dios, di a esta piedra que se convierta en pan. Ma Gesù gli rispose, dite insieme a me, sta scritto, Está escrito, sta scritto, está escrito. l'uomo non vivrà di solo pane ma di ogni parola di Dio. No solo Amen. de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra de Dios. Verso 5, poi il diavolo lo condusse
su un monte e gli mostrò in un attimo tutti i regni del mondo. Y le llevó al diablo a un alto monte y le mostró en un solo momento todos los reinos de la tierra. E il diavolo gli disse: io ti darò tutto il potere di questi regni, El diablo le dijo, te daré el poder de todos estos la reinos, loro gloria, la gloria que tienen, perché essa mi è stata data nelle mani e io la do a chi voglio. porque esa me fue dada en mis manos y la doy a quien quiero. Può darti il diavolo quello che vuoi? ¿Puede darte el diablo lo que quieres? Sì, Sí puede. sì, e anche in abbondanza, Chiesa. Amen? Y mucho puede darte. Guarda cosa le dice: se dunque tu ti prosterai e mi adorerai, sarà tutto tuo. Amen? Che le sta dicendo il diavolo? Vieni dalla mia parte, ¿Qué le está diciendo el diablo? Ven de mi parte. tutto quello che tu vedi io te lo darò. Todo lo que ves, yo te lo daré. Fai quello che io ti dico, Haz lo que te digo, come io te lo dico, como yo te digo. e sarà tutto tuo. Y todo va a ser tuyo. Amen? Questo è il diavolo. Con Es el Gesù. diablo, con Jesús. Verso 8. Ma Gesù rispondendo gli disse: vattene via da me, Satana, perché sta scritto. Nuovamente. Amen. Adora il Signore Dio e servi solo a Lui. Alleluia. Jesús le dijo, vete de mí, Satanás, porque escrito está, al Señor tu Dios adorarás y a Él solo servirás. Guarda che il diavolo non ha finito. Il diavolo non si arrende facilmente. El diablo no se rinde tan fácil. Poi lo condusse a Gerusalemme, lo pose sull'orlo alto del tempio e gli disse: se tu sei il figlio di Dio, gettati giù di qui. Y lo llevó a Jerusalén y le puso sobre el pináculo del templo y le dijo, si eres hijo de Dios, échate de aquí abajo. Guarda la bugia del diavolo. Ora il diavolo gli dice: Mira la mentira del diablo. perché sta scritto. Ahora el diablo le dice, porque está escrito. Per 2 volte sta scritto, lo ha detto Gesù. Por 2 veces lo dijo Jesús. Ora il diavolo usa le stesse parole di Gesù per tentarlo. Ahora el diablo usa las mismas palabras para tentarlo. Ma non ti preoccupare, è scritto nella Bibbia che tu puoi fare questo. No te preocupes, está escrito en la Biblia que tú puedes hacer esto. Questo è il peccato. Este es el pecado. Questo è come portarci al peccato. Esto es llevarnos al pecado. Verso 11. Ed essi ti sosterranno con le loro mani affinché il tuo piede non urti contro alcuna pietra. Andiamo al verso 12, fratello Vittor. E Gesù rispondendo gli disse: è stato detto, non tentare il Signore Dio tuo. Respondiendo Jesús le dijo, dicho está, no tentarás al Señor tu Dios. Allora il verso 13. El verso 13. E quando il diavolo ebbe finito ogni tentazione, Y cuando el diablo terminó la tentación, si allontanò da lui. se alejó de él. Allora, se c'è una cosa che la Chiesa deve imparare, Si hay algo que la iglesia tiene que aprender hoy, che il diavolo ti tenterà più volte. que el diablo te va a tentar más veces. Non sappiamo, si dice in un gergo, quante pallottole ha in canna, No sabemos cuántos tiros tiene guardados, però lui proverà, pero él va a probar. lui proverà Él va a probar e arriverà a provare fino a quando addirittura ti menzionerà la parola di Dio. y va a llegar a probar hasta el día en que te va a mencionar la palabra. Ma se gli resisti, Pero si resistes, amen, lui si allontanerà. él se va a alejar. Il diavolo ha un inizio El diablo tiene un inicio e una fine, y un final, e la fine dipende da noi. y el final depende de nosotros. La fine del diavolo contro di te dipende da te. El final del diablo contra de ti Amen, Chiesa? depende de ti. La fine del diavolo generale, quella dipende da Dio e Dio ha già vinto il El diavolo. fin del diablo en general depende de Dios. Ma qui sulla terra, Pero en la tierra, la lotta del diavolo contro ognuno di noi dipende da noi. la lucha del diablo contra cada uno de nosotros Allora depende dove de sta? nosotros. Dove sta il segreto? ¿Dónde está el secreto? Che ha fatto Gesù? ¿Qué hizo Jesús? Gesù non ha avuto una conversazione con il diavolo. Jesús no tuvo conversación Amen. con el diablo. Gesù non ha fatto domande al No diavolo. le preguntó nada al diablo. Gesù gli ha solo detto 2 parole. Le dijo solo 2 palabras. Sta
scritto. Está escrito. Non si è messo a discutere il perché del per come. No se puso a discutir por qué o Perché cómo, stai facendo questo? por qué haces esto, Perché quest'altro? Porque Solo lo otro. due parole le ha detto. Solo dos palabras. Sta scritto. dijo. Escrito está. E il diavolo si è allontanato dal El Signore. diablo se fue del Gesù Cristo ha vinto il diavolo con due parole. Jesucristo venció al diablo con dos palabras. Io vengo nel nome di Gesù questa Vengo mattina en el nombre de Jesús a esta dirti che mañana se vuoi vincere il diavolo contro di a te, decirte que si quieres vencer al diablo devi contra ti, afferrarti alla parola di Dio. tienes que aferrarte a la palabra Combattere de Dios. contro il diavolo Combatir con el diablo non è una sapienza umana, no es de sabiduría non è un humana, ragionare, no es un non razonamiento, è una teologia, no es una è teología, parlare la parola di Dio. es hablar con la palabra E de se Dios. la parola di Dio non vive in me, Y si la palabra no vive en mí, io sto parlando una parola umana. estoy hablando palabras humanas. Se lo Spirito Santo non è in Si el me, Espíritu Santo no está en mí, la parola che io parlo las palabras que digo non ha potenza contro il no diavolo. tienen poder contra el diablo. Perché il diavolo conosce meglio di noi la parola di Dio. Porque el diablo conoce también la E palabra ti de può Dios. rigirare le parole che tu stai Y te dicendo puede girar las palabras que tú dices per sconfiggerti con la stessa para parola. vencerte con tus Amén. mismas palabras. Le stesse parole che tu dici Las mismas palabras que tú digas ti te distruggeranno van a destruir se non sono nel nome di Gesù con la potenza dello Spirito si no Santo. tienen el poder y la potencia del Espíritu Santo. Se la Chiesa non parla la parola di Dio con il potere dello Spirito Santo, Si la iglesia no habla la palabra con el poder del Espíritu Santo, il diavolo vincerà contro di el te. diablo va a vencer contra ti. Il potere dello Spirito El Santo poder del Espíritu Santo è la chiave per la Chiesa. es la clave para Verso la iglesia. 14, Verso 14. Luca, sempre nel libro di Luca. E Gesù Y Jesús è stato trasportato nel deserto per lo Spirito Santo. Jesús volvió fue llevado otra vez al desierto por el Espíritu Santo. Ha lottato 40 giorni con il diavolo. Luchó 40 días con el diablo, Ora vince questa battaglia venció esta e batalla. nuovamente la scrittura dice Y otra vez la escritura dice, Gesù nella potenza dello Spirito se ne ritornò in Galilea e la sua fama si sparse per tutta la regione intorno. y Jesús volvió en el poder del Espíritu a Galilea y se difundió su fama por toda la tierra de alrededor. Dopo la tentazione, Después de la tentación, Gesù ritornò in Galilea Jesús regresó a Galilea nella potenza dello Spirito Santo. en el poder del Espíritu Santo. Che mi fa pensare a me, Chiesa, ¿Qué me hace pensar esto a mí? che dopo 40 giorni di lotta Que después de 40 días de lucha, il Signore non aveva perso le forze. el Señor no había perdido las Quando noi fuerzas. combattiamo con la nostra carne, Cuando combatimos con nuestra carne, io, yo, ci stancheremo, nos vamos a cansar, saremo feriti, nos van a herir, non ce la faremo più, no vamos a poder más. non abbiamo più forze per adorare. Ya no vamos a tener fuerzas Già para iniziamo adorar. a servire più al mondo che a Cristo. Ya está comenzando a servir más al mundo Già que a non la ho più iglesia. desiderio di leggere la parola di Dio. Ya no siento el deseo de leer la Già palabra non ho de più il Dios. desiderio di pregare. No tengo deseo de orar. Già non ho più il desiderio di alzare le mie mani. No tengo deseo de levantar las Non ho manos. più forze. No tengo fuerzas. Amen. Gesù dopo 40 giorni, Jesús, después de 40 días, nella potenza dello Spirito en el Santo, poder del Espíritu Santo, ritornò regresó a Galilea. a Galilea. Vuol dire che il potere di Dio mai ci abbandona. Quiere decir que el poder Amén. del Espíritu nunca nos abandona. Digiunò, Ayunó, pregò oró e ha ricevuto un potere. y recibió un poder. Quando c'è digiuno e preghiera, Cuando hay ayuno y in oración, noi c'è potere. en noi hay poder. Quanti en possono nosotros dire, hay se poder. digiuno e prego, Si ayuno y oro, io ho il potere dello Spirito Santo. yo tengo el poder del Espíritu Ma Santo. qual è il problema, fratello Victor? Pero ¿cuál es el problema? Che la Chiesa è tutto studiamo la parola di Dio.
Pero la iglesia es todo, estudiamos la palabra Facciamo de Dios. studi. Hagamos estudios. Facciamo il collegio biblico. Hagamos colegio bíblico. Facciamo il discepolato crescere. Hagamos el discipulado. Facciamo la scuola La domenicale. escuela dominical. La scuola dei pastori. La scuola dei pastori. Eccetera, eccetera. Y muchas cosas. Gloria a Dio per la nostra crescita nella dottrina. Gloria a Dios por el crecimiento en la doctrina. Questo è molto importante. Esto es importante. Ma nel nome di Gesù, Pero en el nombre de Jesús, studi, estudios, predicazione, predicaciones, insegnamenti enseñanza, non ci danno il potere dello Spirito no Santo. nos dan el poder del Quanti Espíritu possono Santo. dire amen? Tu puoi studiare la parola di Dio ogni giorno. Tú puedes estudiar la palabra todos los días. Tu puoi predicare tutti i giorni. Puedes predicar todos Tu los puoi días. insegnare ogni giorno. Puedes enseñar todos Tu los puoi días. guardare insegnamenti su YouTube. Puedes ver enseñanzas en YouTube. Questo non ti dà il potere dello Spirito Esto Santo. no te va a dar el poder del Amén. Espíritu Santo. La tua conoscenza, Tu conocimiento, quello che tu sai di Dio, lo que tú sabes de Dios, non ti dà il potere dello Spirito no Santo. te da el poder del Espíritu Amen. Santo. Chiesa, Iglesia, il diavolo el diablo no tiene miedo della tua conoscenza della parola di del Dio. conocimiento que tú tienes de la palabra. Il de diavolo Dios. El diablo non ha paura della tua istruzione biblica. no tiene tiene miedo de tu instrucción bíblica. Il diavolo El diablo non ha paura da quanti anni sei in chiesa no tiene miedo de los años Da que tienes cuánta de dai estar la en la décima. iglesia, de cuánto diezmas o da quanto partecipi. o de cuándo participas en el culto. Il diavolo non ha paura di questo. El diablo no tiene miedo de esto. Sai di che ha paura il diavolo? ¿Sabes de qué tiene miedo? Quando tu hai il potere dello Spirito Cuando Santo. tienes el poder del Espíritu Quando Santo. tu sei ripieno del potere dello Spirito Santo, Cuando estás lleno del Espíritu Santo, il diavolo ha paura di el te. diablo tiene miedo de ti. Quanti possono dire amen stamattina? ¿Cuántos dicen amén? Amen? Quindi a che cosa serve tanto studio? ¿A qué sirve tanto estudio? Tanto concentrarsi nella parola di Dio Tanto concentrarse en la palabra de se non Dios. abbiamo il potere dello Spirito Santo? Si no tenemos el poder del Espíritu Santo, A niente, Chiesa. para nada. Attività, Actividades, attività, más actividades, attività, más actividades. ma la Chiesa non ha il potere dello Pero Spirito la Santo. iglesia no tiene el poder del Espíritu Santo. La gloria di Dio non si può manifestare, La gloria de Dios no puede manifestarse. perché la gloria di Dio si manifesta dove c'è il potere dello Spirito Santo. Porque la gloria de Dios se manifiesta donde está el poder del Espíritu Santo. Il problema più grande El problema más grande delle persone in Chiesa de las personas en la iglesia è focalizzarsi in studi, es concentrarse solo en Studi. estudios, studi, y más estudios, studi estudios, más estudios, e non cercare il potere dello Spirito Santo. y no buscar el poder del Espíritu Santo. Riceverete potenza Recibiréis poder e mi sarete testimoni. y me seréis testigos. Chissà da quanto tempo stai parlando a una persona ¿Quién sabe de cuándo estás hablando a una persona? e quanto le hai detto del Signore Gesù. ¿Y cuántas cosas le has dicho de Jesús? E chissà quanti messaggi di salvezza abbiamo parlato alle persone, ¿Y quién sabe cuántos mensajes de salvación hemos hablado a las personas? ma erano senza il potere dello Spirito Santo. Pero eran palabras sin el poder del Espíritu Santo. Dio sta per tornare. Dios está por volver. Forse non lo crediamo, Quizás no lo creemos. perché se veramente crediamo che Dio sta per tornare, Porque si creyésemos que Dios está por regresar, noi ci focalizzeremo no nos enfocáramos, in quello che è importante, in En ciò lo che è che- importante, nos enfocáramos en lo que es importante, nel potere dello Spirito Santo. que es el poder del Espíritu Santo. Perché il Signore ci ha dato un comandamento. Porque el Señor nos dio un mandamiento, Andate e fate discepoli ir y hacer discípulos nel mio nome, en mi nombre, non nel nome del pastore, no en el nombre del pastor, non nel nome della Chiesa, no en el nombre de la iglesia, nel mio nome. en mi nombre. Abbiamo autorità Tenemos autoridad nel nome di Gesù en el nombre de Jesús di parlare la parola di Dio. de hablar la palabra de Dios. E quando la parola di Dio è parlata con autorità, Y cuando la palabra de Dios se habla con autoridad, con potenza, con poder, la gente crede. la gente cree. Non lo dico io, No lo digo yo, lo dice la parola di Dio. lo dice la palabra de Dios. Non lo dico io, No lo digo yo, lo dicono i fatti in tutto il mondo. lo digo en los hechos en todo el mundo. Non lo dico io,
No lo digo yo, lo dice tutto il libro degli Atti. lo dice todo el libro de Hechos. Atti degli Apostoli. Hechos de los apóstoles. Tutto quello che gli apostoli hanno fatto Todo lo que los apóstoles hicieron nel nome di Gesù en el nombre de Jesús con la potenza dello Spirito Santo. con el poder del Espíritu Santo. Perseguitati, Perseguidos, maltrattati, maltratados, incarcerati, encarcelados, sempre hanno predicato il nome di Gesù siempre predicaron la palabra de Dios. El nombre con de Jesús, potenza con poder, e qualcosa succedeva. y algo sucedía. Dio liberava i discepoli Dios liberaba a los discípulos e la gente si convertiva. y la gente se convertía. Il popolo di Dio El pueblo de Dios ha una priorità: tiene una prioridad: cercare il potere dello Spirito Santo. buscar el poder del Espíritu Non cerca, Santo. pastore, No, pastores, voglio farti ascoltare quanto è bella questa predicazione. quiero que escuches como esta predicación. Leggi questo libro. Lee este libro. Guarda cosa dice questo maestro. Mira lo que dice este maestro. Gloria a Dio, fratello. Gloria a Dios, hermana. Ma come sta la tua vita col Signore? Pero ¿cómo está tu vida con el Señor? Hai ricevuto lo Spirito Santo? ¿Has recibido el Espíritu Santo? Neanche sapevano cosa significava ricevere lo Spirito Santo, dice la scrittura. Neanche sabían lo que significaba y recibían el E che Espíritu fecero Santo. i discepoli? ¿Y qué hicieron los discípulos? Pregarono Oraron e ricevettero tutti lo Spirito Santo. y recibieron el Espíritu Santo. Perché? ¿Por qué? Perché loro avevano il potere dello Spirito Santo. Porque tenían el poder del Espíritu Santo. Amen? Il problema più grande El problema más grande è che ci sono persone che conoscono molto, hay personas que conocen mucho forse anche più del pastore. y quizás más que el pastor. E può essere. Y puede ser. Persone che conoscono tutta la Bibbia a memoria, sorella, Personas que conocen la Biblia a memoria, ma non hanno il potere di Dio per pero parlarla. no tienen el poder de Dios para hablarla. Non succede nulla. No pasa nada, no sucede nada. E nella prima difficoltà Y en la primera dificultad sono peggio del demonio di Tasmania. son peores que el demonio de Tasmania. O in chiesa in un modo En la iglesia en un modo e nel mondo in un altro. y en el mundo otro modo. Perché non hanno lo Spirito Santo che li guida. Porque no tienen el Espíritu Amen. Santo, la In guía. Cristo ci vuole un equilibrio En Cristo necesitamos un per equilibrio predicare la parola di Dio para predicar la palabra de Dios ed essere testimoni a quel mondo. y ser testigos al mundo. Amen. Perché una cattiva testimonianza Porque un mal testimonio distrugge tutto. destruye todo. Amen. Tu puoi manifestarti a parole il cristiano più buono che esista, Tú con palabras puedes ser el cristiano más bueno que existe. parlare per anni a una persona, Hablar por años a una ma persona. una tua cattiva testimonianza Pero distrugge solo tutto. un mal testimonio tuyo destruye todo. Amen. È tempo di decidere. Es tiempo de decidir. Chissà cosa vuol dire prendere una decisione. ¿Quién sabe qué quiere decir tomar Alzi la una mano. decisión? Chissà cosa vuol dire fare una scelta. Amen. Una mattina ti svegli Una mañana te levantas e hai due situazioni da scegliere. y tienes dos situaciones para escoger. Non le puoi scegliere tutte e due. No puedes escoger las dos. O una O una o l'altra. o la otra. Amen. È una scelta. Es una decisión. Ogni mattina, Cada mañana, quando ti alzi, cuando te levantas, devi prendere una decisione. tienes que tomar una decisión. Amen. Gesù dovette prendere una grande decisione. Libro di Luca, capitolo 6. Jesús tuvo que tomar una gran decisión. Lucas capítulo 6. Sto arrivando al punto, Chiesa. State con me ancora un po'. Luca, capitolo 6. Verso 12 in avanti, anzi 12 e 13, facciamo così. Versículos 12 y 13. Or avvenne in quei giorni che egli, Gesù, se ne andò sul monte a pensare. En aquellos días, Almeno così dice la mia versione, la versione Alessandro. en aquellos días, scusate. él fue al monte a orar. A pensare era la Bibbia di Alessandro. La Bibbia della Nuova Diodati dice a pregare. Amen? Amén. E passò 5 minuti in preghiera. No, No, quello era sempre il mio Vangelo. La parola di Dio dice e passò la notte in
preghiera. y pasó la noche orando a Dios. Amen. E quando fu giorno, chiamò a sé i 12, i discepoli, scusate, e ne scelse 12, ai quali diede il nome anche di apostoli. Y cuando era de día, llamó a sus discípulos y escogió a 12 de ellos, a los cuales llamó apóstoles. Analizziamo un attimino questo avvenimento perché è importante, Chiesa. Analicemos este evento. Prima di scegliere i 12 apostoli, Antes de escoger a los discípulos, Gesù salì al monte, Jesús subió al monte amen, e passò tutta la notte pregando. y pasó toda la noche orando. Perché? ¿Por qué? Perché il giorno dopo doveva prendere una decisione. Porque el día siguiente tenía que tomar una decisión. Chiesa, Iglesia, non prendete una decisione affrettata. no tomen una decisión apresurada. Il diavolo viene e dice, devi scegliere adesso, El diablo te dice, tienes que coger devi ahora. decidere, Tienes que decidir. devi decidere. Tienes que decidir. Non viene da Dio, No viene de Dios. è una tentazione. Es una tentación. Il diavolo sa cosa ti vuole far scegliere Il e diavolo ti sabe che indurrà a scegliere quello che lui vuoi. El diablo sabe que quiere hacerte escoger y te va a Dio conducir insegna a ello. Dios enseña che prima di prendere una decisione que importante, antes de tomar una decisión importante, che bisogna fare, Chiesa? ¿qué hay que hacer, iglesia? Pregare. Orar. Amen? E dice che salì al monte Subió al monte e pregò tutta una notte. y oró toda la noche. Chiesa, non basta sederti sulla tua sedia. Quando tu hai tempo No basta sentarte en la silla. e pregare 2 minuti. Signore, devo decidere, aiutami. 2 minutos. Ok, sia fatta la tua volontà, grazie. Via. No funciona así, hermano. Vamos a ridere la sorella. Anch'io ridevo, sorella. Yo también me reía, Però quando voi ascolterete quello che dico, pero cuando escuchan lo que digo, io mi sono messa a piangere. yo me puse a llorar, Perché questa è la nostra vita. porque esta es nuestra vida. A malapena abbiamo tempo di sederci Apenas tenemos tiempo para sentarnos, per parlare con i nostri figli. para hablar con los hijos. Immagina con Dio che chiede un'attenzione senza tempo. Imagínate con Dios que necesita atención sin límite. Però quando abbiamo bisogno, Pero cuando tenemos necesidad, Signore ti prego, ascoltami nel nome di Gesù. Señor, Mi por pento. favor, escúchame. Chissà che Dio ha già chiuso le orecchie. Quizás Dios ya cerró sus oídos. Gesù Jesús pregò tutta una notte oró toda una noche e il giorno dopo y el día después ha preso una decisione. tomó una decisión. Non si prendono mai decisioni No se toman decisiones dopo una certa ora del pomeriggio. después de pasada una cierta hora. Dopo la metà del pomeriggio Después de la mitad de la tarde, non prendere più decisioni, ya no tomes decisiones. perché già la tua mente non è attenta. Porque ya tu mente no Amén, pone Chiesa? atención. Prega. Ora. Se una persona mi dice devi farlo stasera, mi dispiace, questa cosa non è per me. Si alguien te dice, tienes que hacerlo esta tarde. No, vieni subito. Ven, Devi hazlo. decidere adesso. Tienes que decidir. Se una persona ti sta pressando in questa scelta, Una persona te presiona para tomar una decisión, diavolo, vai via da me, nel nome di Gesù. diablos, escapa de mí. Se invece ti danno l'opportunità Si en vez te dan la oportunidad di aspettare de esperar qualche giorno, algunos días, passa il giorno e la notte pregando pasa tu día orando affinché Dio ti risponda. para que Dios te Amen, responda. Chiesa? Gesù Jesús passò una notte pregando pasó una noche orando perché doveva prendere una decisione. porque tenía que tomar una decisión. E che decisione doveva prendere? ¿Y qué decisión tenía que tomar? Perché guardate che questa decisione era molto importante. Esta decisión era muy importante. Se Gesù avesse sbagliato questa decisione, Si Jesús se equivocaba en esta decisión, noi non eravamo qui. no estuviéramos aquí. Ve lo spiego. Se los explico. Che doveva fare? Doveva eleggere i 12. Tenía que elegir los 12.
E perché era così importante? ¿Y por qué era tan importante? Perché i 12 avrebbero dovuto cambiare il mondo, Porque los dos iban a cambiar al mundo. avrebbero dovuto combattere contro l'inferno. Tenían que combatir contra el infierno. E per fare questo lavoro Y para hacer este trabajo c'era bisogno di uomini corretti e forti. necesitaba hombres correctos y fuertes. Ha fatto centro Gesù? ¿Hizo centro Jesús? Sì, nel nome di Gesù. Sì. Perché questi uomini, Porque estos hombres, scelti da Dio, escogidos de Dios, non per le loro capacità, no por sus capacidades, hanno cambiato il mondo. cambiaron el mundo. Hanno rivolto l'inferno. Le dieron vuelta al Ed erano infierno. uomini corretti e forti fino alla loro morte Y perché fueron- non hanno rinnegato a Gesù Y fueron Cristo. fuertes y correctos hasta la muerte porque nunca renegaron a Perché ci Jesús. sono riusciti? ¿Por qué lograron esto? Perché erano uomini di preghiera, digiuno, ripieni dello Spirito Porque eran Santo. hombres de oración, ayuno, llenos del Vuoi Espíritu vedere la Santo. gloria di Dio? ¿Quieres ver la gloria de Dios? Prega, Ora, digiuna ayuna e ricevi lo Spirito y Santo. recibe el Espíritu Santo. E Dio ti farà vedere la sua gloria. Y Dios te va a hacer ver su gloria. Oh, il Signore Gesù Cristo El Señor Jesús voleva essere sicuro di chi doveva scegliere. quería estar seguro de quién Perché escoger. c'è bisogno, fratelli, in questi tempi Porque hay necesidad en estos che la tiempos Chiesa rivolti l'inferno. que la iglesia gire el infierno. Non devi andare a discutere con Satana. No tienes que discutir con Satanás. Devi rivoltare il principato di Satana. Debes darle vuelta al Devi principado de distruggere il Satanás. principato di Satana. Destruirlo. E senza il potere dello Spirito Santo, Y sin el poder del Espíritu senza la Santo, digiuno e la preghiera, sin el ayuno y la oración, tu perderai prima ancora di iniziare. vas a perder siempre antes de Amen, empezar. Chiesa? Gloria al nome di Gesù. Gesù pregò. Jesús oró. Gesù non è andato a leggere un libro. No fue a leer un libro. Gesù non è andato ad ascoltare una storia. No fue a escuchar una historia. Gesù è andato a pregare. Jesús fue a orar. Che necessità hai in questo momento? ¿Qué necesidad tienes en este momento? Qual è la tua lotta? ¿Cuál es tu lucha? Qual è la tua sofferenza? ¿Cuál es tu sufrimiento? Qual è quella situazione che non riesci a vincere? ¿Cuál es la situación que no logras Nel vencer? nome di Gesù non stai pregando. No estás orando. Nel nome di Gesù non stai digiunando il giusto. No estás orando en lo suficiente. Nel nome di Gesù, En el nombre de Jesús, chissà non hai ancora ricevuto il potere dello Spirito quizás Santo. aún no has recibido el poder del Espíritu Quindi Santo. è una guerra carnale. Así que quizás es una guerra Chissà hai fatto carnal. una scelta sbagliata. O tomaste una decisión equivocada. Perché non hai pregato. Porque no oraste. Perché non hai digiunato. Porque no Perché non hai ayunaste. avuto discernimento dello Spirito. Porque no tuviste discernimiento del Espíritu. Chissà perché non hai una relazione con Dio e sei carnale. O no tienes una relación con Dios. Alleluia. Santo Dio. Perché Gesù doveva pregare? ¿Por qué Jesús tenía que orar? Gesù non è Dio? ¿Jesús no es Dios? Chiesa, Gesù non è Dio? Iglesia, Jesús no es Dios. E perché ha pregato Gesù? ¿Y por qué ha orado Jesús? Perché Massimo? ¿Por qué, Máximo? Gesù non ha bisogno di pregare. Jesús no tiene necesidad de orar. È Dio. Es Dios. È Lui che fa ogni cosa. Es Él el que È hace Lui che cada muove ogni cosa. Es Él que mueve Lui todo. stesso è lo Spirito Santo in Él noi. mismo es el Espíritu Santo. en Perché nosotros. Gesù ha dovuto pregare, Chiesa? ¿Por qué tuvo que orar Jesús? Salmo 65, versetto 2. Preparati a tremare nel nome di Gesù. Salmo 65, Versetto 2. Amen. Che dice la scrittura? Fratello Massimo, che dice la scrittura? Nella versione che io forse non è la versione corretta, forse in spagnolo è la versione più corretta. Alleluia! Come dice in spagnolo? tú oyes la oración, a ti vendrá toda carne. Alleluia! A te verrà ogni carne! Amen. Perché Gesù ha dovuto pregare? ¿Por qué Jesús tuvo que Perché orar? era Dio manifestato in Que carne. era Dios manifestado en carne. E come uomo in Y carne como hombre en carne, aveva bisogno di tenía pregare. necesidad de orar. Come esseri umani in carne Como ser humano en abbiamo carne, bisogno di pregare. tenemos necesidad de Chi orar. sono io ¿Quién soy yo per non pregare? para no orar? Chi sono io ¿Quién soy yo per non fare quello che ha fatto Gesù? para no hacer lo que hizo Se Jesús? Gesù l'ha fatto, Si Jesús lo hizo, io amo Gesù, yo amo a Jesús, io credo in Gesù, yo creo en Él, io servo in Gesù, yo lo sirvo. perché continua a dire ¿Por qué continúa a decir e sei.
Es 6. È 6. Es 6. È 6. È un 6. E Dio ti sta dicendo, no, guarda che 9. Mientras Dios te dice 9. Guarda che 9. Mira que es un Per 9. questo la tua vita non cambia. Por eso tu vida no Per cambia. questo nulla succede. Por eso nada Perché sucede. continui a farlo nel tuo nome. Porque sigues haciéndolo en tu nombre. Ma la scrittura dice Pero la escritura che dice nel nome di Gesù que en el nombre de Jesús ogni carne confesserà che Gesù Cristo è il Dio. toda carne confesará que Jesucristo E es chi Dios. prega, chi alleluia, ora sta manifestando Manifiesta che Gesù è il nostro que Dio. Jesús es nuestro Come dice il Dios. Salmo 65 una volta in più. Como dice el Salmo 65 una vez más. A te che esaudisci la mia preghiera verrà ogni carne. Tú oyes la oración, a ti vendrá toda carne. Vuoi che il Signore ti risponda? ¿Quieres que el Señor responda? Vuoi che il Signore cambi una ¿Quieres situazione? que el Señor cambie tu Vuoi che il situación? Signore porti la tua famiglia a Cristo? ¿Quieres que traiga a tu familia a Cristo? Inizia a pregare nel nome di Gesù. Comienza a orar en el nombre de Jesús. Inizia a pregare nel nome di Gesù con la potenza dello Spirito Comienza a Santo. orar con el poder del Espíritu Santo en el Questo nombre fece de il Signore Jesús. Gesù Cristo Esto hizo el Señor per Jesús. scegliere i 12, Para escoger a los per 12. scegliere persone che avrebbero cambiato il mondo, Para escoger personas que iban a cambiar al mundo. per scegliere persone che avrebbero, alleluia, sconfitto il diavolo. Para escoger personas que iban a vencer al diablo. Dio si fece carne, Dios se hizo carne. quindi doveva pregare. Así que tenía que Noi orar. siamo fatti di carne, Somos hechos de carne. quindi nosotros. dobbiamo pregare, Así que Chiesa, tenemos que orar nel nome di Gesù, en el nombre de Jesús. finché la Chiesa, Hasta que mientras la iglesia, finché la Chiesa hasta que la non iglesia pregherà no ore come pregava Gesù, como oraba Jesús, niente cambierà. no va a cambiar nada. Niente. Nada. Nel nome di Gesù riprendo il diavolo in mezzo a noi. Amén. Aleluya. Perché il diavolo ti fa credere El diablo te hace creer che quello che tu vedi è giusto, que lo que ves es justo, che quello che tu fai è giusto. que lo que haces es justo. Passa il tempo, Pasa el tiempo, e más la tiempo, vita sta come in una ruota che non cambia mai nulla. y la vida sigue como una rueda que no Anni, cambia nada. anni. Años, años, Nella stessa situazione, en la misma situación, senza ricevere lo Spirito sin Santo. recibir al Espíritu Ma Santo. quando inizi a pregare come il Signore ti dice di Y pregare, cuando oras como el Señor te dice de orar, Dio si manifesta Él nel se nome di manifiesta. Gesù. Gloria al nome di Gesù. Quanti possono dare un amen? amén. C'è un'importante richiesta Hay una importante petición oggi nel nome di Gesù. este día. Libro di Luca, En el libro de Lucas, capitolo 11, verso 1. Lucas Abbiate capítulo pazienza. 11, versículo 1. E avvenne che egli si trovava in un certo luogo a pregare e come ebbe finito, uno dei suoi discepoli dice: Signore, insegnaci a pregare. Aconteció que estaba Jesús orando en un lugar y cuando terminó, uno de sus discípulos le dijo: Señor, enséñanos a orar. Il Signore stava pregando, El Señor oraba, i discepoli stavano vedendo Gesù pregare. los discípulos veían cómo oraba. Sicuramente i discepoli stavano vedendo quanti miracoli stava facendo Gesù. Seguramente veían cuántos milagros hacía Jesús. I discepoli non gli chiesero al Signore: Los discípulos no le dijeron al Señor: insegnaci a fare i tuoi miracoli. enséñanos a hacer milagros. I discepoli gli chiesero: insegnaci a pregare. Los discípulos le dijeron: enséñanos a orar. Persone che non sanno pregare Personas que no saben orar usano la scusa: usan la excusa: pastore, non so pregare. pastor, no sé orar. Bugia del diavolo. Mentira del diablo. Amen. Qual è l'ultima volta che ti sei seduto o seduta ¿Cuándo fue la última vez que te sentaste e le hai detto: Signore, y le dijiste: Señor, non so pregare, no sé orar, insegnami a pregare enséñame a orar, affinché nella mia preghiera tu mi possa ascoltare? para que en mi oración tú puedas escucharme? I discepoli Los discípulos non le chiesero al Signore che volevano fare grandi miracoli, no le dijeron al Señor que querían hacer ma milagros, vedendo come Gesù pregava, mas viendo cómo Jesús oraba, vedendo come Gesù pregava, viéndolo orar, gli chiesero: insegnaci a pregare. le dijeron: enséñanos a E orar. il Signore come gli rispose? ¿Y el Señor qué le respondió? Insegnandole il Padre nostro. Enseñándoles el Padre Nuestro. Non dire: non so pregare, No digas: no sé orar, perché se quando è il tempo di pregare porque si cuando es tiempo de orar stiamo insieme pregando, estamos juntos orando, tu impari a pregare con gli altri. tú aprendes a orar con los demás. Questa è andata molto velocemente.
Quando Gesù pregava, che facevano i discepoli? Cuando Jesús oraba, ¿qué hacían los discípulos? Erano con Gesù. Estaban con Jesús. Vi ricordate nel giardino? ¿Se recuerdan en el jardín? Che le disse, io vado a pregare. E quante volte chissà Gesù ha pregato, i discepoli erano con loro. ¿Cuántas veces quizás Jesús oró y los discípulos estaban ahí? Non sappiamo pregare, Chiesa. No sabemos orar. Finché non le chiediamo a Gesù, insegnami a pregare. Hasta que no le pidamos al Señor, enséñanos a orar. Non devo pregare secondo la mia carne e volontà, No tengo que orar según mi voluntad, secondo la volontà di Dio, che è il Ma Padre, secondo- che è il Padre nostro. mas según la voluntad de Dios, que es Vieni el in Padre chiesa. nuestro. Vieni in chiesa, Ven a la iglesia, vieni alle riunioni di preghiera ven a las reuniones de oración. e imparerai a pregare. Ahí vas a aprender a orar. Non ci sono scuse, No hay excusa, perché se nulla sta cambiando con la tua preghiera porque si nada cambia con tu oración, è perché non stai pregando correttamente. es porque no estás orando correctamente. Tanta teologia, Mucha teología, tanta conoscenza, mucho conocimiento, poco potere del Signore. poco poder del Señor. Bisogna pregare come Gesù. Hay que orar como Jesús. Dice la scrittura che lui era un uomo di preghiera. Dice la escritura que era un hombre de oración. Per questo era potente nella carne. Por eso era potente en la carne. Possiamo alzarci in piedi? No ponernos de pie. Tanta gente Mucha gente sta tornando al mondo, está regresando al mundo, compreso ministri e pastori, también ministros y pastores, perché piano piano porque poco a poco stanno smettendo di pregare. están dejando de orar. E la vita di questi uomini, Y la vida de estos hombres, piano piano, poco a poco, è una vita che va, com'è la traduzione di rumbando? di- Di rumbando? derrumbando, Derrumbando? Che significa in italiano, come si dice? crolando. Ah, che piano piano crollano. Que poco a poco se empiezan a derrumbar. Amen? Già la preghiera non è più importante nella Chiesa. La oración no es importante para la iglesia. Già il digiuno non è più importante nella El Chiesa. ayuno no es importante para la iglesia. Già lo stare insieme non è più importante nella Chiesa. El estar juntos no es importante para la iglesia. Perché tanto quello che io vedo è giusto. Porque lo que yo veo es justo. Io non ho bisogno di pregare. No tengo necesidad de orar. Già prego a casa mia. Ya oro en mi casa. Io non ho bisogno di digiunare. No necesito ayunar. Io non ho bisogno di ascoltare. No necesito escuchar. Né tantomeno ho bisogno dello Spirito Santo. Chissà un giorno Dio me lo darà. No necesito el Espíritu Santo. Tal vez un día el Señor me lo donará. È quello che dico, è quello che ascolto. Es lo que yo escucho. Ma non vediamo la gloria di Dio. Pero no vivimos la gloria de Amen. Dios. La Chiesa ha bisogno. La iglesia necesita. Dite insieme a me. Digan conmigo. Abbiamo bisogno Tenemos necesidad di vedere la gloria di Dio. de ver la gloria de Dios. Amen. Che significa? ¿Qué significa? Sentire la sua presenza. Sentir su presencia. Amen. Che significa vedere la gloria di Dio? ¿Qué significa ver la gloria de Dios? È vedere quello che Dio può fare. Es ver lo que Dios puede hacer. La Chiesa ha pregato La iglesia obró e Dio ha salvato un bambino. y Dios salvó a un niño. Quella è la gloria di Dio. Esa es la gloria de Dios. Quando la Chiesa, dite con me, la Chiesa, Cuando la iglesia, no io, no yo, la Chiesa la iglesia si unisce in preghiera e digiuno, se une en ayuno y oración, la gloria di Dio si manifesta. la gloria de Dios se manifiesta. Gesù ci ha dato un grande insegnamento. Jesús nos dio una gran enseñanza. Amen? Lui, Él, dopo il suo battesimo, después de su bautismo, è stato trasportato dallo Spirito nel deserto. fue llevado al desierto por el Espíritu Per 40 giorni è stato tentato. por 40 días y fue tentado. Non ha discusso con il No diavolo. discutió con el diablo. Le ha solo detto sta scritto. Le dijo solo escrito está. E per il potere dello Spirito Y Santo por el poder del Espíritu è Santo stato trasportato in città fue llevado a e Galilea la gente iniziava a venire. y la gente comenzaba a venir. La scrittura ci insegna che Gesù, La escritura nos enseña que Jesús, in un momento di necessità, en momento de necesidad, come uomo, como hombre, ha pregato oraba e ha scelto
y escogió Ha fatto una scelta che ha stravolto il mondo, y tuvo una decisión que cambió el mundo, per la quale noi oggi siamo qui, por Chiesa. la cual nosotros hoy estamos aquí. Per quella scelta di Gesù noi siamo qui oggi a predicare il suo nome. Por esa decisión de Jesús, nosotros estamos hoy predicando su nombre. Amen. Amén. La Chiesa ha bisogno di vedere la gloria di Dio, La iglesia necesita ver la gloria de di Dios, vedere cosa Dio può fare. de ver lo que Dios puede Le hacer. persone che conoscono Las personas que conocen hanno bisogno di vedere cosa Dio può fare nella loro vita. necesitan ver lo que Dios puede hacer. Ma en se sus noi vidas. continuiamo a rimanere dal nostro lato, Pero si seguimos quedándonos en nuestro lado, non vedranno niente di diverso da quello che già loro vivono, solo stanno sentendo parlare di un Dio. no van a ver nada diferente a lo que ya ven, solo escuchan hablar de un Dios. Ma cosa può fare questo Dio? Pero ¿qué puede hacer este Se la Dios? gloria di Dio non è nella tua vita, Si la gloria de Dios no está en tu vida, non c'è digiuno e preghiera, no hay ayuno y oración, non c'è potere dello Spirito no hay Santo. poder del Espíritu Santo. E perché non vediamo la gloria di Dio? Porque no vemos la gloria de Dios, Perché la Chiesa non digiuna e prega. porque la iglesia no está no ayuna y no ora, O molto più, o mucho más. dico solo questo. Digo solo esto, La preghiera la oración deve essere fatta con fede. tiene que ser hecha con fe. E quello che tu stai dicendo Y lo que tú estás diciendo, lo devi credere. lo tienes que creer. Perché se tu dici una cosa Porque si dices algo o preghi dicendo chissà se il Signore, o dices orando diciendo quizás el Señor, non accadrà nulla. no va a suceder nada. Perché è importante lo Spirito Santo? ¿Por qué es importante el Espíritu Santo? Perché la fede è frutto dello Spirito. Porque la fe es fruto del Espíritu. Io non so se questa mattina avete capito il messaggio, No sé si han entendido el mensaje esta mañana, ma è un messaggio importante pero es un mensaje importante per la Chiesa para la iglesia e per coloro che hanno ascoltato. y para quien ha escuchado. È tempo di cambio. Ditemi tempo- amen lì dietro. Es tiempo de cambio. Ok? Tutto a posto? Fermo? Ok. Questo che dico è per la Chiesa.